Dare spazio ai tuoi sogni. A Roma, in Viale di 388. 813 40 30. Universo-oro.it. Guarda, anche qui una ravioleria dumpling bar. Ormai le trovi in tutta Italia. Entriamo, il pranzo è servito. Sono buonissimi, di qualità e pluripremiati. Eh sì, grazie al franchising 2.0 del dumpling bar, anch'io ho potuto aprire la mia ravioleria. È facile, completamente gratuito. No. La clinica d'eccellenza di Istanbul per l'autotrapianto dei capelli con le tecniche più innovative. La strategia della tensione. Il Mossad ha giocato un ruolo in Italia, nel nostro paese, e se non il Mossad, quali servizi e come? Dunque, l'Italia è sempre stato un campo di battaglia, diciamo onestamente, quindi di tutto. All'inizio del prossimo anno uscirà il mio libro sulle origini della Repubblica, i primi anni della Repubblica, dove tra l'altro si dice del ruolo